Ciao ragazze, benvenute o bentornate sul mio canale, io sono Louise e il video di oggi è un video nuovo, un po' particolare, della serie, sempre della serie autunnale, quindi ci godiamo per bene questo autunno qui sul mio canale. E nel video di oggi vi dirò alcune delle, e vi farò un po' ascoltare alcune delle canzoni che secondo me, cioè che io collego di più all'autunno, che mi piacciono un sacco ascoltare durante l'autunno, mi fanno proprio sentire in pace con me stessa, le ascolto mentre studio, mentre mi rilasso, insomma, in qualsiasi occasione. Però appunto sono canzoni che ricollego molto all'autunno e quindi ho pensato che magari se siete in cerca di nuove canzoni da ascoltare, cosa che io faccio sempre, ecco, sono sempre in cerca di nuove canzoni, e ho pensato che questo video potesse essere utile. Spero che nei commenti scriviate delle canzoni che vi piace ascoltare durante l'autunno o in generale in questo periodo. E iniziamo subito. Allora, il genere delle canzoni in generale è un po' un misto, c'è dell'R&B, del pop, dell'instrumental, dell'indie, insomma, un po' tutto. E la prima canzone che mi piace un sacco, anzi le prime due dello stesso autore, sono due canzoni R&B che ascoltavo un sacco. Sempre, ecco, io da sempre ascolto sempre un sacco queste due canzoni, però hanno uno stile molto rilassato così. E una è, l'autore è Craig David, non so se ve lo ricordate, adesso è un po' morto, però non è morto, però nel senso che non fa più canzoni, comunque si è dato alla trap, robe brutte. E, però ha queste due canzoni che mi piacciono un sacco, e una è Don't Love You No More. E l'altra, sempre di Craig David, è Rise and Fall. Passando a una cantante molto conosciuta, ovvero Adele, c'è una canzone che io collego un sacco all'autunno e non è troppo conosciuta perché è prima dell'album, il primo di Adele, prima che fosse, che diventasse strafamosa. Questa canzone era un po' famosa, ma non troppo, ecco, non tutti la conoscono, ed è Chasing Pavements. Tell the world I'll never stay in love, and that's exactly what I need to know. If I should I give up, or should I just keep chasing pavements? Poi, passando a canzoni proprio molto più sconosciute, abbiamo una canzone di Will.i.am che è proprio strana, nessuno conosce questa canzone, non è stile Will.i.am. È strana e si chiama Mona Lisa Smile. Let me tell you about my girlfriend Mona Lisa. She let somebody take a picture so she could be a fashionista. She told me that she wanna travel, walk the room with Milano. Comunque tutti i link di queste canzoni ve li lascio qui sotto nell'info box e vi lascio anche il mio Spotify dove ho un po' di playlist fall. E insomma, trovate tutto anche lì. Poi altre due canzoni che sono un sacco autunnali, proprio tantissimo, sono della band Oh Wonder. Si chiama The Rain, quindi c'è. E sempre di questa band c'è Lose un'altra band che non è famosa, io l'ho scoperta grazie a Spotify, quindi grazie Spotify,
Ed è, cioè, questa canzone che è molto un po' triste, un po' malinconica, non prettamente autunnale, ma non so, dal testo che dice, da come viene detto, mi ricorda l'autunno, quindi te la metto anche questa. I got a picture perfect blend, but I can't go in alone. Un'altra canzone che ho scoperto grazie a questa canzone era di sottofondo ad un video di Kylie Nicholson, una youtuber che seguo che mi piace un sacco, e niente, ho sentito questa canzone di sottofondo e mi piaceva tantissimo, per questo io ringrazio Dio le youtubers, e io dovrei ricordarmi più spesso di farlo, sgridatemi se non lo faccio, che scrivono nell'info box tutte le musiche che mettono di sottofondo, perché anche grazie a sta cosa qui ne ho scoperto un sacco di canzoni. Ultime canzoni, canzone della band Young the Giant, ed è Something to Believe In. Per questa canzone devo ringraziare Benedetta perché me l'ha fatta scoprire lei. Grazie Benny. L'ultima canzone, l'ho tenuta per ultima perché questa ha proprio, l'ho appena scoperta da pochissimo, ed è proprio un vibe tutto nuovo, tutto indie, pop, autunno. Si chiama World on Fire di Louis the Child. Joining the pace inside a maze. What ground are you one of them? The world could be on fire and we wouldn't know. I hide behind the money, that's the way it goes. Quindi queste erano le mie 10 canzoni che io ricollego un sacco all'autunno, che mi piace un sacco ascoltare, che hanno un vibe tutto rilassante, che mi mette in pace con me stessa. Ricordo che di tutte le canzoni ci sono i link qui sotto, se siete curiosi di sentirle tutte intere, non le ho potute mettere più di tanto perché copyright. Però vi consiglio veramente di andare ad ascoltarle. Vi ricordo di scrivermi nei commenti una canzone o più canzoni che vi piace ascoltare in questo periodo, che vi piacciono in generale. Io sono sempre aperta a nuova musica, ascolto tutti i generi, quindi mi raccomando, sfogatevi qui sotto. E basta, mettete un mi piace al video se vi è piaciuto, iscrivetevi al canale se vi va di iscrivervi e noi ci vediamo al prossimo video, tema autunno. Ciao!